questa patto nel cazzo. Io non voglio i soldi, ma il ricordo di Mattia. 2, 1, vai. Voglio su una mano dalla platea per questa mega sfida, tipo tutta fea. Ma che fatto la faccia? Sembra la Pangea. Sembra che la tua guancia appena avuto un'idea. Dai, continuamente, lo sai che sei un po' insistente. Quello che dico è che quando rappi sei un po' insolente. Io sono cattivo e si sente. Cazzo, parli che il nome di una hit di merda all'indicativo presente. Non ho capito, ma magari me lo spiegate dopo. Contro questo che evidentemente è disabile, se un robottino sulla guancia c'è il caricatore portatile. Che caricatore portatile? Se avete delle reclute brave, portatele. Per favore, non hai capito e me ne frego. Sono come un portatile, se tu rappi mi piego. Yo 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 yo, ste mezzi guai come UA. Avete sentito la barra nel disco fea? Shakiro, questo la sguaina. UA, perché ti ho attaccato ai confini, un po' come l'Ucraina. Hai ragione, ma questa è una battle, non un concerto, e tu hai perso. UA, per cui è il suo concetto diverso. Specialmente vedi quando si parla di rappare, non è animale, è un concetto diverso. Yo, questo è quello che alle gare perde. Shakiro che si distingue sempre dalle merde. Questo non può più fare niente. Che cazzo è combinato in faccia? Sembra che hai fatto serata con Pavel Nedved. Con Pavel Nedved. E in ogni caso questo qua quando rappa con me scompare sempre. Se com'è che ti dico, lo sai che me ne frego. Per dire che sei bello come Nedved cieco. Cieco, cieco. Non lo so se riesco a farlo perché Shakiro mi sa che gli fa venire le doglie. Ti ammazzo e ti rimetto nelle fogne. Per il video lui sperava che fosse cieca pure la moglie. Pure la moglie, perché non si toglie. Alla fine non ha il pancione ma gli vengono le doglie. Oh yeah, non hai capito, questa è brava. Te l'ho detto mentre si consultavano, lui le preparava. Ma che le preparo? Io non preparo niente. Shakiro che spacca perché è prepotente. Questo sputa le palle di cocaina e tu faresti meglio a sputare il dente. A sputare il dente sputi le palle di cocaina. La tua lo sai che è poca rima. Nel senso che lo sai che me la cavo. Sono un portiere che pippa di notte. Le palle di cocaina io le preparo. Sto! 3, 2, 1, vai! Ah ah, FC parte di Chus distrugge la scrofa. Frisse sembra una scrofa, una strofa. Bella Jolly, ma i capelli di Justin Bieber non erano passati di moda. Ehi amico, ogni rima se desta. Dopo questa ti rispedisco a Cederna. Lascia perdere Gomorra, assaggi la mia sporra. Ti riempio come fossi una cisterna. Ah, come una cisterna? Ma questa sfasa, se vieni a Cederna sia noi che non ti rispediamo a casa. Quindi l'hai capito sul groove. A Cederna torni a casa con la coda tra le gambe. Non ce li hai più. Tecniche perfette, rime a bizzeff. Questo è troppo bravo, ma lui chiama SOS. Vedi, c'ha bisogno dei soccorsi. Vedi che ti faccio il culo e non ci sarà. Non mica rimborsi. Certo, ma devi rappare con i concetti. Altrimenti in freestyle spiegami che cazzo rappi. Io mi chiedo che cazzo ci fa Jolly qua. Lo piego è una pecora. Jolly Noir. Tu dici che manco di contenuto, ma tu assomigli a un conte muto. Rime che ti faccio sul 4 ti informo. Non dormo, ti trasformo, ti tramuto. Certo, e dimmi cosa hai detto, un concetto? Non hai detto proprio un cazzo di niente in sto concerto. Quindi lascia stare, bro, che storia. Sono un conte muto, tu un conte di Satroia. Sì, tu sei un conte di pistacchio, ti picchio. Lascia perdere che assomiglia a un puffo. Io sono come un picchio, a te ti piace il radicchio. E in mezzo al canestro mi tuffo. Certo, ti tuffo sulla traccia, ho rime più perfette. FC9 tecniche perfette, ti fa fette. Il fatto è che io sono un conte, tu sei un conte infame. Un po' come Giuseppe. Ma quale Giuseppe che assomiglia a una latrina? Io sono un salame e lui è una fettina. L'hai capito quando arrivo, giullello e casco. Fai attenzione, original bergamasco. Original bergamasco, ma sopra il groove. Mi sa che rispetto a te io bevo di più. Difatti, compare, io sono un animale. In rima sono una fettina, ma di maiale. Una fettina di maiale, ma cambiala. Sei un milanese, questo qui non è il tuo habitat. Fai attenzione, ti riempio di latte. Perché sto facendo la Parmalat. No! Ok, andiamo al 3, 2, 1, vai! Yo, sperando che tu performi, ci avrei scommesso che Jolly sarebbe stato il mio Jolly. E grazie a te che passiamo il turno, ci hanno messo contro il Pokédex e Gennaro Bullo. Gennaro Burro, lascia perdere che lui sembra uscito dall'albero azzurro. È
assurdo e lo dimostro. Ha baciato un rospo per trovare il principe azzurro. Bravo, il principe azzurro che fa rima con azzurro. È bizzarro che tu faccia il puzzurro. Quindi lascia stare fra che cosa. Io sono il principe azzurro, tu sei il principe rosa. Davvero, te lo giuro, questo è il turno. Lui che fa il bullo, si sente furbo. Ci ha spiegato che azzurro fa rima con azzurro. Pensa un po', alla fine io mi elevo. E poi dopo penso che non ci credo, è assurdo. È assurdo questa rima, tu sei il principe cacati che caga nel cesso alla turchina, come la fata Jolly Roger, tu c'hai la faccia che sembra una noce. La fata turchina che caga in una turca in Turchia, ogni rima dalla Lombardia, lascia perdere la lombalgia, stasera ti dimostro qual è la mia malattia. La tua malattia è che sulla traccia e sul palco sei lontano, sto punto vai a rappare in Francia. Non lo so bro, ma che cosa è, come son vestito, se ci battete la vediamo alla moviola. La vediamo alla moviola. Non so se sei capito, è lui che sta dicendo, bro, amo il viola. Infatti ce l'ha sulla maglia, vedi Blank che non si sbaglia. In ogni caso ti vedo tirato, tipo Raya. Yo yo con le basette alla Wolverine, shakero ti mangia in frangia, melanzana tipo aubergine. Te lo spiego, te l'ho dovuta calma. Che melanzana, guarda qua, melanzana. Pianto l'albero come pianto la radice, sono appena morto e risorto, questa è la fenice. Fai attenzione, il rap non ti si addice, perché questo qui cola come la vernice. Cazzo bro, ma ti impappini sempre, guarda che così non la colpisci questa gente. Difatti sei sfigato, il fatto è che il naso gigante e rappi con il naso tappato. In effetti lo rimandiamo in stazione a trovarsi un'occupazione. Adesso gli spiego che non ha ragione, questo campione si ripiglia. Si è trasferito in Francia perché gli piace lo sperma. Che sapone di Marsiglia, che sapone di Marsiglia. Io vado in Francia a fare un tour, c'ho le barre in surplus. Sembra che c'è un piercing qua, quello t'ha chiesto acciaio plastica, hai risposto puls. Ma così che va, è lo stile improvvisato. Tu contro me come ti permetti? Io ci avrò pure il naso tappato, ma so che nel tuo culo ci stanno organizzando picchetti. Certo, picchetti, ma sei un cretino. Col naso sembri Ibrahimovic che ha scoperto il parrucchino. Quindi lascia stare sulla traccia e sopra il groove. Lui ha i capelli che fra non hai tu. Tipo con questa faccia i numeri tipo su Doku. Se giochiamo a Dragon Ball tu scommetti su Goku. Dici che hai il naso attaffato e son vario, ma il culo è il contrario. Oh Luke, oh Luke, riesco a farlo ma questa è una minaccia. Vengo a pisciarti nella borraccia. Io non c'ho più i capelli, ma riesco a dirti che questo vorresti fosse il texture della tua faccia. Della tua faccia e non ragioni. Bud Spencer, Terence Hill, vi mangio come fagioli. Lascia perdere, vai fuori. Secondo me è meglio che ti tatui Maori. I Maori sulla traccia fra come un tribale, perché sulla strumentale io sono un animale. Aspetta, tu c'hai la stempia, che merda. I capelli per caso io non ce li ho per scelta. E Blank alla fine ti fa tipo molli, è meglio che ti scrolli, un po' come su Instagram che scrolli. Lui dice io li mangio come fagioli e non intendo col culo se li mangio come fagioli. Come fagioli, per sti borelli, sai che era roba con Johnny Gioielli. Urlate state sconvolti, tu che ragioni, sfagioni, fagioli borlotti. Fagioli borlotti, fagioli, lascia perdere che non ci sei i tuoi controlli. Stasera decolli, sei talmente infame che sei un cane, tu sei un border collie. Un border collie, ma con il rap di LNK sembra che ha mangiato i fagioli di bazar. Ma quanto cazzo è forte sulla traccia, è uno scempio. Sala dello spirito e del tempo, è allenamento. È allenamento, nel senso che alla fine ti spiego in gara che qua pronta cagà, te lo dico alla qualità, c'è un cesso bro caga qua. Dice che è la stanza dell'allenamento per i pompini che ne farà Esclera.